Ma di influencer voglio parlare ancora? Vogliamo vedere questo fenomeno perché poi è una sorpresa. Jenny Pici oppure Piccino, un nuovo influencer che sta spopolando sui social, facendo live e video divertenti ma soprattutto canzoni molto ironiche che parlano di sé. Sono rimasto, sai, non me ne frega. Deriso sui social da tantissimi hater, ma lui se ne frega e continua il suo percorso ballando e cantando. Io ballo e canto, mi diverto tanto. A parte fare canzoni su di sé, Jenny porta contenuti comici con dei personaggi che rappresenta lui con delle parrucche. Dai amore bello, come sei carnale, ti porterei nel letto e che ti vorrei fare? E qualche volta si può intravedere un suo caro amico Jojo. Giorgio, cosa prepariamo oggi? Oggi prendiamo una bella torta, prepariamo. Ma il popolo di TikTok si accorge che Jenny copia gli altri influencer napoletani, tra i principali Veri e Sasi e Carmine Migliaccio. Scimpanzé a cosce storte, brutte sic con la mossa, va fanculo, va fa monk, alla mia chi da morto. Ma lui risponde così. Scini della cosce storte, ne tappete fuori a porsi, te sbattono un po' che fate la pasta caricotta. Jenny ha una particolarità per cui la gente lo ricorda bene, per la pubblicità a cui fa riferimento al suo orientamento sessuale omosessuale. Sono ricchione, Jenny, ma tu sei gay? sono ricchione. Per tanti Piccino potrà essere solo un maleducato e volgare, ma per chi lo conosce di persona sa che è un ragazzo bravissimo e gentile e molto amorevole, tanto che fece delle canzoni per persone importanti della sua vita come la sua migliore amica e per sua sorella, Erika, con cui poi fece anche una canzone per la loro cagnolina Asia. Tu sei la miglior amica mi appoggerai su tutto, sì. Ma quanto ti amo, tu sei mia sorella. Sei dolce, bella e splendida. Si dice che i cani piangono speciale e se tu lo ami lui ti potrà amare. Questo è tutto e come direbbe Jenny alla fine di ogni suo video. Un bacio.